Professor Campanini, lei insegna storia dei paesi islamici all'Università di Trento. Oggi è un incontro, apre questo festival di filosofia l'incontro che farà con Wassim Damash. È un argomento quanto mai d'attualità, questo del mondo del vicino Oriente. Certo. Quanta disinformazione c'è? No, guarda, la disinformazione è enorme, ma anche perché i mezzi di comunicazione di massa, i giornali, ma anche le televisioni, spero non la vostra, e le radio veicolano un'immagine dell'Islam distorta, un'immagine dell'Islam pregiudiziale, come se fosse un'ideologia, una religione essenzialmente violenta, dedita al massacro, alla repressione delle donne, eccetera, eccetera. Quello che credo che si potrà far emergere stasera non solo è la questione, come suona nel titolo, del Mediterraneo in conflitto e delle diversità che oppongono la sponda nord, la sponda sud, il mondo diciamo occidentale e il mondo arabo, ma anche il fatto che il Mediterraneo per secoli è stato un momento di incontro, un momento di interscambio. L'Islam e l'Occidente si sono intersecati dal punto di vista culturale, dal punto di vista economico, dal punto di vista sociale, cioè anche quando si parla delle crociate, ma le crociate, oltre a essere stata una guerra, sono state un momento in cui le grandi repubbliche marinarie italiane sono cresciute, in cui i mercati dell'Oriente si sono aperti a una precoce, diciamo, globalizzazione del commercio nell'ambito mediterraneo. Quindi anche se ci sono stati dei conflitti non bisogna assolutamente sottacere i momenti di contatto, i momenti di interrelazione, e questo credo che debba venire riattivato anche oggi, quando l'Islam, soprattutto presso l'opinione pubblica, come dice lei, disinformata, vede l'Islam come una minaccia, come un nemico che incombe sulla pace ma anche sulla libertà dell'Europa e dell'Occidente, eccetera. Invece questi contatti sono ancora aperti, non solo perché c'è un interscambio culturale, ed economico e commerciale, ma anche perché le interrelazioni, per esempio, visto che parliamo di un festival della filosofia, dal punto di vista della filosofia, del pensiero, della sponda sud che si meticcia con quello della sponda nord, piuttosto non esiste l'altra versione, cioè i pensatori arabo-musulmani, soprattutto io sono un arabista, sono pensatori che guardano con molto interesse alle metodologie e alle novità dell'Occidente. Non accade il contrario. Qui da un certo punto di vista siamo noi a essere più chiusi rispetto al mondo arabo e viceversa. Quanto sono importanti allora questi incontri che si fanno? Ma io credo che questi incontri siano fondamentali. Io mi auguro, adesso non so, vedremo tra breve, ma comunque mi auguro che il pubblico venga, non solo perché, ma anche perché io in questi mesi giro moltissimo anche per l'Italia, posso dire, soprattutto dopo i fatti drammatici di Parigi, di Charlie Hebdo, però vedo che comunque l'aspetto positivo è che la gente comincia anche a interessarsi, quindi cerca di capire. Per capire, quindi anche se ci sono alcuni che ovviamente vengono armati di pregiudizi e convinti di dover assumere una posizione di intransigenza, poi in realtà quasi inevitabilmente un'apertura accade, perché comunque ci si affaccia a questa specie di mondo nuovo, non per me, ma per la maggior parte della gente è così, ci si affaccia a questa specie di mondo nuovo e quindi la curiosità viene sollecitata, e quindi iniziative come queste spero che possano essere veramente un momento di attivazione di una conoscenza reciproca che possa ristabilire i rapporti in maniera normale e cordiale, insomma, non solo conflittuale.